ciao a tutti ragazzi oggi andiamo a parlare di una star internazionale che quando parlo quando si parla di questa cantante mi viene in mente sempre come questa star che scende dal palco no tra mille luci una scalinata enorme una grande atmosfera coriandoli con tutta la gente che acclama e questa artista internazionale si chiama lady gaga una delle più famose negli ultimi ultimo decennio la canzone che andiamo a analizzare oggi si intitola million reasons che vuol dire milioni di ragioni milioni di motivi l'altest è uscito l'otto novembre del 2016 è una ballata country rock e su cui canta con emozioni di un amore ormai deleterio per lei credo un milione di motivi per andare via quindi torniamo un po alla malinconia però lei comunque questa voce spettacolare fa sembrare la canzone veramente un'opera d'arte e anche c'è questa chitarra sotto inizia con il pianoforte insomma una grande una grande interprete questa lady gaga ragazzi ma andiamo ad analizzare il testo allora abbiamo detto million reasons vuol dire milioni di ragioni milioni di motivi you are giving me a million reasons to let you go quindi tu mi stai dando gerundio mi stai dando un milione di ragioni per lasciarti andare you are giving me a million reasons to quit the show allora to quit vuol dire abbandonare lasciare smettere io me lo ricordo to quit perché quando si giocava alla playstation c'era quit che voleva dire abbandonare quindi mi rimasta abbastanza impressa questa parola e quindi tu mi stai dando milioni di ragioni di motivi per abbandonare lo spettacolo spettacolo inteso come questo amore giving me a million reasons mi stai dando un milione di ragioni about a million reasons circa un milione di motivi poi dice if I had a highway I would run for the hills quindi allora highway sarebbe l'autostrada strada principale super strada quindi una noto strada e in questo caso vorrebbe dire se io avessi avessi un autostrada davanti e vorrei correre per le colline quindi vorrei scappare per le colline if you could find a driveway I'd forever be still se se tu potessi trovare a driveway dovrebbe essere la drive vuol dire asciutto secco arido quindi way strada quindi in questo caso se tu potessi trovare un sentiero arido I would forever be still io ci sarei per sempre ancora but you're giving me a million reasons ma tu mi stai dando un milione di ragioni quindi in questo caso si fa capire che lei vorrebbe anche vorrebbe anche restare in quest'amore ma lui mi sta dando come degli alibi per per andare via but you're giving me a million reasons appunto poi continui dicendo I bow down to pray allora to bow vuol dire inchinarsi ma to bow down vuol dire piegarsi prostrarsi appunto come quando sei in chiesa che ci si mette in ginocchio per pregare e quindi in questo caso viene usato come io mi inchino a pregare I try to make the world seem better e io provo a far sì che il peggio sia migliore quindi che non tutto il male sia da buttare lord show me the way quindi signore mostrami la strada to cut through all his worn out leather per tagliare per tagliare per tagliare via tutta questa questa worn out vuol dire logoro consumato esausto sfinito quindi per tagliare via tutta questa pelle consumata o logorata inteso come proprio amore quindi una figura retorica I got a hundred million reasons to work away quindi io ho un centinaio di milioni di motivi per scappare via but baby I just need one good want to stay ho solo bisogno di un buon motivo per restare head stuck in a cycle I look off and I stare quindi con la testa bloccata in un ciclo quindi cycle vuol dire appunto ciclo quindi non so cosa voglio intendere in questo ciclo in questo vortice penso in questo vortice d'amore I look off quindi guardo fuori e to stay vuol dire fissare quindi io guardo fuori e fisso non so fuori dalla finestra it's like that I stopped breathing but completely aware è come se avessi smesso di respirare ma ne sono completamente consapevole di questo because you're giving me a million reasons perché tu mi stai dando milioni di ragioni per farmi andare via and if you say something that you might even mean e se tu dici qualcosa a cui potresti dare anche a mean vuol dire significare vuol dire quindi e se tu mi dici qualcosa che tu potresti anche potresti anche dare un significato it's hard to even fathom which parts which parts I should believe è difficile capire to fathom una parola che io non ho mai sentito sinceramente che vuol dire capire a fondo comprendere quindi è difficile anche capire a fondo quale parte io a quale parte io dovrei credere because you're giving me a million reasons perché tu mi stai dando milioni di ragioni per andarmene oh baby I'm bleeding quindi io sto sanguinando e quindi sanguinando penso il cuore stia sanguinando can't you give me what I'm needing tu non puoi darmi cosa io sto cercando di cosa io puoi darmi cosa io ho bisogno every heartbreak makes it hard to keep the faith quindi ogni rottura di cuori ogni cuore infranto rende difficile mantenere la fede but baby I just need one good one quindi ho bisogno di una buona notizia when I bow down to pray quando io mi inchino a pregare tell me that you'll be the good one dimmi che sarai tu la buona notizia quindi in questo caso cioè l'edicaca si immedesima nella persona che non vuole lasciare ma che a tutti i costi messa alle strette per essere per lasciare e quindi con queste milioni di ragioni per andare per andare via ma il quale lei vuole rimanere a tutti i costi ma quest'amore comunque non è appunto corrisposto quindi mi sembra che abbiamo detto tutto il testo molto bello perché questa ballata country molto particolare con la sua voce spettacolare di Lady Gaga e quindi la invito a riascoltare con la traduzione in modo che si possa capire a grandi linee appunto il testo e ciò che questi grandi artisti vogliono spiegare vogliono spiegare in queste canzoni e noi cerchiamo di fare Massimo io faccio Massimo per cercare di tradurre in una maniera più precisa in modo appunto da comprendere anche retroscena o comunque le aneddoti che hanno scritto questi grandi artisti a fare queste queste opere d'arte quindi con Miglio Reasons io vi do Miglio Reasons per seguirmi vi leti caga è tutto alla prossima ciao a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti